I miei erano di mondi diversi. E io sono nato da un amore che non doveva essere. Potresti unire i nostri mondi un giorno. Un figlio della terra e un figlio dei mari. Tua madre sapeva che eri speciale. Rappresenti una cosa più profonda. Sei il ponte tra terra e mare. Prendi il posto che ti spetta. Come re. Ci siamo quasi. Ah sì? A cosa? Morire di sete? Atlantide non poteva essere nell'entroterra. Ma guarda che posto. È una figata! È reale. Niente. Non funziona, è ovvio. È sommerso dalla polvere da prima che il Sahara fosse un deserto. Da prima che il Sahara fosse un deserto. Lo vedi? Tu pensi meglio quando non pensi affatto. Non muoverti. Ehi, che fai? Ci serve acqua. Sei la fonte più vicina. Quanta scena. Potevo pisciarci sopra. In questo tridente risiede il potere di Atlantide. Se volete il mio potere, andate ai confini del mondo, al mare nascosto. In mani sbagliate, porterebbe distruzione. Ma in quelle del vero erede al trono, riunirebbe tutti i regni, superficie e abissi. Ehi, aspetta! Che c'è? Non era meglio scrivercelo? Io l'ho memorizzato, tu no? Oh, sì, certo. E cosa ha detto? Qualcosa tridente. La bestia si è risvegliata. È il momento che Atlantide risorga. Chi sei tu? Arthur! Era pazzesco. La guerra arriva in superficie. E non sarai tu a vincere. Moriranno a miliardi se tu non ci aiuti. Non sono un leader. Non sono un re. Atlantide ha sempre avuto un re. Ora serve qualcosa di più. Cosa può esserci più di un re?
un eroe.